Laura Garavaglia, l'Epifania del Lago di Dmytro Ciciak. Sì, che è un poeta ucraino, quindi qui vogliamo unire e superare. Abbiamo una poetessa russa, abbiamo un poeta, stiamo leggendo un poeta ucraino, sappiamo quello che sta succedendo, ma la poesia va oltre. Mi piace sempre ricordare questa frase che di Pablo Neruda: la poesia è sempre un atto di pace. E quindi questa sera noi vogliamo lanciare nel nostro piccolo un messaggio di pace con questa poesia. È un poeta, anche lui molto spirituale, un visionario addirittura, che riesce a trasfigurare completamente, lo vedrete anche in questa poesia, l'immagine del lago di Como. Tra l'altro è un poeta che ha una cultura enorme, è un cultore della spiritualità, anche una cultura enorme, conosce appunto tutta l'ebraismo, conosce, è un profondo cultore anche di dottrine esoteriche, è un mistico in un certo senso. Nell'ultimo libro che ho avuto la fortuna così di leggere e di tradurre dal francese, perché lui è anche di lingua francofona, ha 35 anni ma ha già un sacco di riconoscimenti, professore di lingua e letteratura ucraina e anche francese all'Università di Kiev, è un traduttore, ha tradotto tantissimi poeti in ucraino, da diverse lingue. È veramente un personaggio particolarissimo. Tornerà anche quest'anno al festival. E una cosa che avevo notato nelle sue poesie, nelle ultime poesie che appunto ho letto e tradotto, è questo richiamo continuo ai colori e soprattutto al color oro. Qui forse non c'è, ma in tantissime sue poesie ritorna il color oro, e lui lo paragona al processo alchemico dei metalli, dal piombo all'oro, che sarebbe quell'oro spirituale che ci accomuna con tutto il creato. E lui proprio ha dichiarato anche questa cosa. Prego. L'Epifania del Lago. Contro le piogge sulle piaghe, che lavano i giardini in fiamme quando i fulmini si abbattono intorno a noi, il lago ti appare ancora. E i nostri sguardi, che si incrociano nelle acque luminose, nelle nostre parole sfuggite al flusso senza memoria, i nostri templi sognati ma ancora incompiuti, il lago ti appare ancora. Si riflette nel tuo specchio impolverato, con le armonie dei fratelli ritrovati, negli echi di voci sussurrate, che pure risplendono in queste piogge sulle piaghe, su questi giardini in fiamme. Come le perle, così rare a vedersi, eppure così brillanti, come il tuo raccolto dopo le notti terrestri, e che a volte sorge, o voce, o sguardo, o tempio, nello specchio dove contempli il blu che ti contempla, due perle nell'Epifania del Lago.